Sei tu che mi hai creato e mi hai tessuto nel seno di mia madre. E il titolo della nostra meditazione, della nostra riflessione è il santuario e la tavola dei pani di proposizione. Ci ricordiamo un po', per rinfrescare un po' la mente, ci ricordiamo come era fatto il santuario, giusto? Aspettate un attimo. Ci ricordiamo come era fatto il santuario, giusto? C'era l'altare dei sacrifici, la conca di rame, la tavola dei pani, l'altare dei profumi, il candelabro d'oro e nel luogo santissimo c'era l'arca dell'alleanza. Però vedremo che il nemico, lui, non dorme. E noi vedremo con questa riflessione che il nemico non dorme e speriamo con l'aiuto del Signore che raddoppieremo di attenzione. Come fare? È solo stare in contatto con la sua parola. Abbiamo anche visto l'ultima volta come il piccolo cono aveva attaccato il santuario. Come ha attaccato il santuario? Se ci ricordiamo, in Daniele 8,14 è scritto 2300 sere e mattine, poi il santuario verrà purificato. E abbiamo visto l'ultima volta come il piccolo corno ha attaccato il santuario. Prima il piccolo corno ha sostituito il sacrificio di Cristo con la mortificazione, con la giustificazione tramite le opere. Abbiamo visto che il piccolo corno ha attaccato la conca di rame con la sostituzione del battesimo. Il battesimo non era più per immersione, ma per aspersione. Abbiamo visto come ha attaccato la tavola dei pani di proposizione. Solo certi sacerdoti potevano interpretare le scritture. Le scritture non erano accessibili al popolo. Abbiamo visto come il piccolo corno ha attaccato l'altare dei profumi. La preghiera, per poter avere accesso a Dio, si doveva passare attraverso i santi, attraverso la Madonna. Abbiamo visto come ha attaccato il candelabro con i Dark Age. Abbiamo visto come ha attaccato i comandamenti di Dio. E sappiamo tutto, questo lo sappiamo come quanto avventisti. E come Dio ha fatto per poter ristabilire la sua verità? Ha suscitato la riforma. Ha suscitato la riforma. Nel 1300 ha iniziato con John Wycliffe, con la traduzione della Bibbia nella lingua del popolo. Nel 1400 e 500 Martin Lutero, che scopre la giustificazione mediante la fede. Poi c'è John Calvin, il presbiteriano, che ha ristabilito l'altare dei profumi con la preghiera. Si poteva avere accesso a Dio direttamente, non passando dai santi o tramite la Madonna. Abbiamo visto come Dio ha ristabilito la conca di rame con i riformatori John Smith e Roger Williams. Il battesimo non si faceva più, si scopriva che il battesimo si faceva biblicamente, si doveva fare biblicamente per immersione, perché una muore a sé, una morta a sé, una risuscita. Abbiamo visto come Dio ha ristabilito con John Wesley, il metodista, il candelabro, e poi noi siamo arrivati nel 1844 con il movimento
Adventista. Questo è il nostro certificato di nascita profetica. Questo è molto importante perché noi adesso, sempre come abbiamo detto, lui ha attaccato la parola. E ci sono quelli che diranno no, il santuario non è tanto importante, il santuario basta che il messaggio e basta. No, no. Se noi non ci crediamo che c'è un santuario, allora l'eresia, saremo aperti a tutti i tipi di eresia, agitati. Dobbiamo sempre andare, come dice la Guai, dobbiamo studiare per noi stessi e il santuario è importantissimo. Lei dice, senza la conoscenza profonda del santuario è impossibile per noi sviluppare la fede necessaria per i nostri tempi. È impossibile. E vedremo come il nemico, anche lui non dorme, lui fa di tutto. Però notiamo una cosa, è che il nemico ha attaccato il santuario, però non si è fermato lì. Continua sempre ad attaccare il santuario attraverso gli insegnamenti delle eresie per quanto riguarda la parola di Dio. E per capire meglio, per vedere meglio, andremo un po' insieme in Matteo 24. Apriamo un po' Matteo 24. Matteo 24. Matteo 24. Alessio. Sì, sì. Primo versetto. Forse è meglio che vieni di qua. Forse è meglio che ti vieni di qua. No, okay. Il primo versetto. Mentre Gesù usciva dal Tempio e se ne andava, i suoi discepoli si avvicinarono per fare osservare gli edifici del Tempio. Ok, il secondo versetto. Ma egli rispose loro, vedete tutte queste cose? Io vi dico in verità, non sarà lasciata qui pietra su pietra che non sia diroccata. Ok, notiamo bene una cosa, fratelli e sorelle, è che i discepoli escono dal Tempio con Gesù e cosa fanno? Oh, guarda Gesù, questo bel Tempio, wow, capito? Un po' come lui che ha creato tutto, guarda un po' questo bel Tempio. Questo Tempio di Parma è bellissimo. Trasferiamo un po' a noi, applichiamo un po' a noi, perché tutti quelli che sono arrivati qua in questa chiesa hanno detto la stessa cosa, questa chiesa è bellissima. Tutti hanno detto in nessun posto c'è una chiesa così bella. Però Gesù dice una cosa importante. Lui non si attarda su quello. Lui dice, i discepoli chiedono al versetto 3, dici quando avverranno queste cose e quale sarà il segno della tua venuta e della fine dell'età presente? Gesù non risponde subito. Lui dice, guardate che nessuno vi seduca. È quello che importa a Gesù. Guardate che nessuno vi seduca. Come si farà a sedurre il popolo di Dio? Come si farà? Come farà il Satana a sedurre il popolo di Dio? Mescolando la verità con l'errore. E vediamo bene, quando Gesù era tentato nel deserto, Gesù non ha detto, no, il mio vicino mi aveva detto questo, no, sta scritto, perché lui sapeva, le conosceva le scritture. Senza le scritture, allora non abbiamo, come si dice nel Salmo, la tua parola è una lampada ai miei piedi. Quindi se non c'è la lampada, dove ci troviamo? Nel buio. Quindi Gesù rispondeva con la parola, però dobbiamo sapere che la parola è vita, perché lui dice in Giovanni 6,69, la parola che vi ho detto è vita. Quindi la parola non sono solo queste pagine, possiamo anche bruciare queste pagine, però la parola è spirito, è vita. Notiamo bene, Gesù dice, guardate che nessuno vi seduca. E poi al versetto 14, lui dice, e questo Vangelo sarà predicato in tutto il mondo affinché sia resa testimonianza a tutte le genti. Allora verrà la fine.
Lui dice questo Vangelo. Quindi significa che ci sono altri Vangeli di cui parla Paolo nella lettera ai Galati al primo capitolo. Qui ci sono altri Vangeli. Lui dice questo Vangelo. E cos'è il Vangelo? È la parola di Dio. E poi al versetto 15. Ci siamo al versetto 15. Quando dunque vedrete l'abominazione della desolazione, della quale ha parlato il profeta Daniele, posta in luogo santo, allora quelli che saranno nella Giudea fuggano ai monti, eccetera. Quando vedrete l'abominazione della desolazione posta nel luogo santo, lui non dice nel luogo santissimo. Perché dice nel luogo santo? Ci siamo posti la domanda. Il titolo è Il santuario e la tavola dei pani di proposizione. Lui dice nel luogo santo, c'è un perché. Abbiamo già detto questo. Vediamo che in Isaia 12, in Isaia 14, vediamo cosa ha causato la caduta di Satana. Ci ricordiamo già che in Ezechiele 28 si dice di Satana, di Lucifero, eri un cherubino, alle ali distese, eri bello, vestito di tutte sorte di pietre preziose, fino al giorno in cui l'iniquità fu trovata in te. Cos'è l'iniquità? Il peccato fu trovato in te. Cos'è il peccato? È la trasgressione della legge. Quindi fino al giorno in cui la trasgressione della legge fu trovata in te. Allora, cosa era nella testa di Lucifero, nel suo cuore? È scritto qua: come mai sei caduto dal cielo, astro mattutino, figlio dell'aurora? Tu dicevi in cuor tuo: io salirò in cielo, innalzerò il mio trono al di sopra delle stelle di Dio, mi siederò sul monte dell'assemblea nella parte estrema del settentrione, oppure del nord. Perché nella parte del nord, a volte dicevo questo, ma perché lui non dice mi siederò sul monte dell'assemblea e basta? Perché nella parte estrema del settentrione, quindi del nord. E per poter capire dobbiamo andare nel santuario. Perché se non andiamo nel santuario ci sarà l'eresia che arriverà, e quando arriverà l'eresia, il santuario, non so come, perché il santuario è come un navigatore. Quando vogliamo andare da qualche parte mettiamo il punto di partenza e il punto di arrivo. Perché il santuario, senza il santuario siamo persi, fratelli e sorelle. Perché il settentrione? Dobbiamo andare nel santuario per capire perché dice che si siederà nella parte estrema del settentrione, quindi del nord. Nel Salmo 48, versetti da 1 a 2, è scritto: grande è il Signore e degno di lode nella città del nostro Dio, sul suo monte santo, bello si erge e rallegra tutta la terra il monte Sion, parte estrema del settentrione, città del gran re. Chi si siede nella parte del settentrione è il gran re. Chi è il gran re? È Gesù Cristo, è Dio, o no? Perché c'è un perché lui vuole sedersi lì, nella parte del settentrione. E poi, quando andiamo nel santuario, in Levitico 24, 5, 6, 8, è scritto: prenderai pure del fior di farina e ne farai cuocere 12 focacce. Ogni focaccia sarà di 2 decimi di efa. Le metterai in 2 file, 6 per fila, sulla tavola d'oro puro davanti al Signore. 6 per fila. La tavola dei pani di proposizione erano 6 per fila, sì o no?
Perché 6 per fila? 6? Vi dice qualcosa? 6. La Bibbia, quanti libri ha la Bibbia? 66 libri. Ogni dettaglio importante. E al versetto 8, ogni sabato si disporranno i pani davanti al Signore sempre. Essi saranno forniti dai figli di Israele, è un patto perenne. Perché ogni sabato? Perché ogni sabato si cambiava i pani, sì o no? C'è un perché. Perché ogni sabato si cambiava i pani? C'è un perché. In Esodo 26, 34 a 35 è scritto: metterai il propiziatorio sull'arca della testimonianza nel luogo santissimo. Quindi l'arca è nel luogo santissimo. Metterai la tavola fuori del velo e il candelabro di fronte alla tavola dal lato meridionale del tabernacolo. Quindi nella parte meridionale c'era il candelabro. La meridionale è sud. Dalla parte sud c'era il candelabro. Metterà la tavola dal lato di settentrione. Intende la tavola dei pani di proposizione. Ci siamo? Quindi lui si vuole sedere sul monte dell'assemblea, nella parte nord, dove c'è la tavola dei pani di proposizione. È lì che Satana vuole sedere. Quindi si vuole sedere sulla parola di Dio e avere autorità. In prima Tessalonicesi 2 si parla dell'uomo del peccato che si pone nella casa di Dio e si considera Dio, avendo l'autorità sulla parola di Dio di poter cambiare i tempi e la legge. Ci siamo? Di poter cambiare i tempi e la legge. E come abbiamo visto l'ultima volta, lui continua a lavorare, non si è fermato lì. Lucifero, Satana, continua a lavorare. Ha attaccato il santuario, Dio ha suscitato i riformatori per poter ristabilire la verità che era stata calpestata, però lui continua a lavorare fra le nostre file. E ci sono quelli che diranno, un po' come di solito usano questa immagine per dire, questo elefante rappresenta un po' la verità. Allora ognuno dice, quello che ha la coda dice, no, questo, sono tutti ciechi. C'è chi prende la coda e dice, no, questo secondo me è una coda. L'altro che tocca il lato dice, no, secondo me è un muro. L'altro che tocca le orecchie dice, no, secondo me questo secondo me è un, come si chiama cosa? Un ombrello. E ognuno ha il suo punto di vista. Ognuno ha il suo punto di vista e pensano, e adesso non si dice no, ognuno ha una piccola verità, o la mia piccola verità, l'altro la sua piccola verità. No, non è verità, la verità è solo una, è Gesù Cristo. Tutto quello che pensiamo che abbiamo sono opinioni. Però c'è una persona che vede tutto e può dire agli altri, questo è un elefante. Quindi il maligno, il Satana, lui continua a lavorare. E ci sarà anche fra le nostre file, c'è qualcuno che dirà, ma a me basta solo sapere che Gesù è morto e la grazia ci ha salvati. Anche dicendo grazia, non avendo studiato cos'è la grazia di Dio, andiamo alla grazia. Però in Romani 5, 21 è detto la grazia è la giustizia di Dio che regna nelle nostre vite. Quindi la grazia è come si dice, un dono. Sì, un favore, però non si ferma lì, perché la grazia sia effettiva, la giustizia di Dio deve regnare nelle nostre vite. Cos'è la giustizia di Dio? Cos'è la giustizia di Dio? Quando si parla di giustizia si fa riferimento a una legge. Giustizia, legge, quindi la legge di Dio deve regnare nelle nostre vite grazie all'azione dello Spirito Santo.
Quindi quando dice grazie, siamo salvati per grazia, allora sì, facciamo... No. Infatti no, ci sono quelli che diranno, citano Matteo 25, quando Gesù verrà, ti chiederà se conosci a memoria Daniele 2, Daniele 7. No, non ti chiederà niente. Allora prendono per scusa questo per dire, non abbiamo bisogno di sapere le cose, no, non ci serve. Tanto quando torna Gesù mi chiederà, quando avevo fame mi ha dato da mangiare, quando avevo sete mi ha dato da bere. Sì, certo, però andando a studiare ci rendiamo conto, fratelli e sorelle, che quelle opere non sono nostre. Perché quelle opere sono un risultato, perché Gesù lui stesso diceva, quando lui dice in Giovanni 6,69, questa parola che vi dico è vita, significa che la parola in sé, in noi, lavora, in modo che il frutto che abbiamo non sia il frutto di Bob, il frutto di Alessio, il frutto di Enza. In Galati 5,22 non è detto il frutto di Bob, è detto il frutto dello Spirito Santo. Perché ho avuto il contatto con la parola, perché la parola trasforma. Non è che leggo, sì, come un giornale, non sarò trasformato. Però se leggo per trovare il piano, capire il piano della redenzione, allora la parola in me mi trasforma. Abbiamo degli esempi nella Bibbia. In Giovanni 3, quando lui parla con Nicodemo, lui è stato trasformato. È lui che ha portato il Vangelo, ha difeso i discepoli dopo la morte di Gesù. È la parola che li aveva trasformato, perché lui è stato in contatto con la parola. Anche lui è andato a indagare. Abbiamo in Giovanni 4 la donna samaritana, è stata trasformata perché è rimasta in contatto con la parola. Perché la cosa a cui Dio tiene di più è la parola. E quella è la cosa in cui Satana, la cosa che Satana detesta, odia di più, è la parola. E il nome di Gesù Cristo in Apocalisse 19:13 è la parola. Non c'è niente di più importante per Dio. Un po' mi ricordo quando ero ancora al liceo, che studiavo, mia mamma diceva, facevo di tutto a casa per essere bravo, facevo di tutto. Per lei l'unica cosa che voleva che io studiassi le mie lezioni. Dicevo, mamma non è mai contenta. Ho fatto tutto questo, lei arriva a casa, allora hai studiato, quando ho pulito tutta la casa. È un po' come così con Dio. Come mai posso dire che amo Dio, come ho chiesto prima, amate Dio, amiamo Dio? Neanche io non amo Dio. Noi tutti non amiamo Dio. Quindi quello che dimostra che amo Dio è che sto in contatto con la sua parola per capire la sua volontà. Quindi lui non posso dire amo mia moglie, lei mi manda i messaggi su WhatsApp, non leggo. O no? O mi manda i messaggi SMS, non leggo. Non ha senso. Perché la prima cosa che facciamo quando non amiamo qualcuno e che lo odiamo, non vogliamo parlare con la persona. Non ti parlo più. Facciamo il musone. Non ti parlo più. La prima cosa che facciamo quando non vogliamo parlare con qualcuno. È la stessa cosa con Dio. Finché non rimaniamo in contatto con la sua parola, possiamo fare di tutto. Lui ci guarda e dice, ma guarda questo. Un po' come mia mamma. Sta in contatto con la mia parola perché siamo trasformati all'immagine di quello che contempliamo. In 2 Corinzi 3,18, contemplando la gloria del Signore, siamo trasformati di gloria in gloria dall'azione dello Spirito Santo. Abbiamo visto Nicodemo, abbiamo preso l'esempio di Nicodemo, della donna samaritana in Giovanni 4. Abbiamo l'esempio in Giovanni 5 del paralitico di Betesda. Abbiamo in Giovanni 8 la donna adultera. Tutte queste persone sono state trasformate solo rimanendo in contatto con la parola. Non rimanere in contatto, leggo come un giornale, no. Cosa cerco? Cerco la volontà di Dio. Allora lo Spirito Santo, gli angeli sono lì. Fratelli e sorelle, fate l'esperienza. In una giornata, ne ho già fatto l'esperienza, è bellissima. Fate l'esperienza in una giornata. Meditate sulla parola di Dio. Una giornata. Che anche al lavoro, voi lavorate, però meditate su un versetto.
Ripetete anche a memoria, perché ripetendo a memoria ci aiuta, perché non abbiamo sempre la Bibbia a mano, no? Ripetendo a memoria ci aiuta. Tu vedi la tua giornata, è una gioia in te indescrivibile. Fate l'esperienza una volta, una sola volta. Contemplate la parola, meditate, questo cosa vuol dire, tutta la giornata, fratelli e sorelle, quello che è indescrivibile. Fate solo l'esperienza, vedete. Quindi, perché Satana non vuole che contempliamo la parola? Perché c'è Gesù che dice, santificali nella verità, la tua parola è verità. Per loro io santifico me stesso affinché anch'essi siano santificati nella verità. E poi la White, la sorella, lei dice una cosa importante. Uno degli inganni più efficaci di Satana è l'idea secondo la quale ciò che gli uomini credono ha poca importanza. A me cosa importa sapere Daniele 2, Daniele 4, Daniele 5? No, perché siamo già ancora egoisti. Perché vedremo, come abbiamo letto prima, come ha letto adesso prima in Amos 8, ci sarà un momento in cui cercheremo la parola, non la troveremo. Viaggeremo per andare a cercare la parola. E ricordiamoci, fratelli e sorelle, lei dice, egli sa che la verità santifica colui che l'accetta con amore. La parola ci santifica, perché siamo trasformati all'immagine di quello che contempliamo. Quindi si impegna costantemente per sostituirla con false teorie, con favole o con un altro Vangelo. Non voglio un altro Vangelo, voglio la parola, E ci sono quelli, come abbiamo detto prima, con questo falso Vangelo abbiamo visto come Dio ha lavorato. Però fra noi avventisti ci sono avventisti luterani che sono rimasti qua nella giustificazione per fede, neanche con la giustificazione per fede, perché dicono, oh Gesù è morto per me, allora basta. Quindi sono rimasti all'uno. Però il Vangelo è completo, per essere completo deve andare fino nel luogo santissimo. Ci sono quelli che sono diventati avventisti battisti. Ci sono quelli che sono diventati avventisti presbiteriani e rimaniamo sempre lì, quelli che sono diventati avventisti metodisti. Quando le nostre verità non le sappiamo, non siamo ancora ancorati bene, andiamo a cercare cosa? Perché abbiamo una crisi di identità e il nemico sa che l'identità viene con la missione. Se la nostra identità non è chiara, la missione non serve a niente, la missione è, come posso dire, è compromessa. E lui sa, l'identità porta alla missione, la missione fortifica la mia identità. Ci sono avventisti, che sanno che, perché la prima parte qua nel cortile corrisponde alla giustificazione mediante la fede, la seconda parte nel luogo santo corrisponde alla santificazione per fede e noi, tantissimi di noi, rimaniamo nella santificazione per fede, la giustificazione per fede. Quando si predica la glorificazione, cioè la manifestazione chiara del carattere di Cristo in noi, diventa un problema. Cosa dice Gesù? In Giovanni 17, io ho manifestato il tuo nome sulla terra, ho fatto conoscere il tuo nome, ti ho glorificato sulla terra. Allora adesso glorificami presso di te della gloria che avevo presso di te prima che il mondo esistesse. E nel versetto 20 e 21 lui dice ai discepoli, come il Padre mi ha mandato, anch'io vi mando. Quindi la missione di Gesù Cristo era di glorificare Dio sulla terra. La missione della Chiesa non può essere altro che glorificare Dio sulla terra. E cos'è la gloria di Dio? Abbiamo la risposta quando leggiamo Esodo 33-34. Mosè che vuole vedere la gloria di Dio. E Dio dice, io farò passare davanti a te il mio nome, la mia gloria. Dio misericordioso, pietoso e tutto.
Quindi questa è la gloria di Dio, è il carattere di Dio. E abbiamo l'adempimento in Apocalisse 18, che lo vogliamo o no, si adempirà. Perché non è perché non ci crediamo nella verità che la verità cambierà, no. La verità è la verità. Quindi in Apocalisse 18 l'angelo, allora vedi un angelo che scende dal cielo e la terra fu riempita della sua gloria. Della gloria di chi? Del Padre. Però il merito non è di noi, è del Padre. Perché le opere sono dello Spirito Santo, in modo che nessuno si possa vantare. Qual è il Vangelo completo per concludere? Nel cortile, come abbiamo visto, sono quelli che si fermano nel cortile, predicano sempre questo Vangelo, altri vanno nel luogo santo fin lì, altri, per essere completo il Vangelo deve andare fino al luogo santissimo, perché il nemico lui sa che sedendosi sulla parola, allora noi saremo tutti nel buio. E cosa fa per fare in modo che noi possiamo essere ancora di più nel buio? A Laodicea. Come Laodicea è cieca, è nuda, è miserabile. È cieca perché? Perché ha rigettato il profeta. Perché non abbiamo sperimentato per noi stessi, abbiamo solo ascoltato. Quale ha detto questo? Questo no. Sperimentiamo noi prima di tutto, fratelli. Sperimentiamo tutto, il messaggio sulla salute, sull'educazione, sperimentiamo e studiamo per noi stessi. Ci siamo? Allora, per concludere, in 50 secondi, vi ricordate la storia di Giuseppe? Giuseppe era stato venduto dai suoi fratelli in Egitto. No? È stato venduto. E cosa ha fatto Giuseppe? Giuseppe, vi ricordate che c'era una fame, di cui abbiamo parlato, di cui Alessio ha letto, in Amos 8. Verranno i giorni in cui avranno fame della parola. Ci sarà un momento di disdetta, giusto? Si dice? Ok. Di fame della parola. E cosa ha fatto Giuseppe? Ha raccolto del grano, ha messo nei granai. Perché ha messo nei granai? Per prevenire il tempo che sarebbe venuto. Quindi Giuseppe non ha preso del pane e mangiato solo per sé. E così noi entriamo in una relazione d'amore con Cristo, con questo. Perché se noi diciamo, non ho bisogno di questo per andare in cielo, non ho bisogno. Sì, va bene, accordiamoci il beneficio del dubbio, però significa che la nostra relazione non è una relazione d'amore con Dio. Perché cosa rappresenta il grano spiritualmente? È la parola, no? È la parola. Quindi noi non dobbiamo studiare solo per noi stessi. Noi non dobbiamo studiare solo per noi, perché c'è sempre qualcuno che ha bisogno. C'è sempre qualcuno, fratelli, per esperienza. Di solito quando studio un argomento, dico, wow, sei bello. Dio mi mette qualcuno davanti, o un collega di lavoro, mi fa la domanda proprio su quella cosa. In quel momento tu ti ricordi, wow, tu vedi come Dio lavora. Quindi noi dobbiamo mettere del grano da parte, non per noi stessi, ma per i nostri fratelli. Aveva i suoi fratelli che lo odiavano per due cose. Lui custodiva i comandamenti di Dio, aveva i sogni. Cosa rappresenta i sogni? Lo spirito di profezia. Però lui doveva comunque mettere del grano da parte per i suoi fratelli che l'avevano venduto. E poi in Genesi 50, versetto 20 dirà, voi avete meditato di farmi del male, ma Dio l'ha girato in bene. Noi studiamo solo per noi, fratelli. Noi studiamo solo per noi. Anche se non vogliamo studiare per noi, chiediamo a Dio, Padre, però voglio studiare per i miei fratelli, perché verrà il momento in cui loro ne avranno bisogno. Anche adesso si adempie già la profezia. Amen? Amen.